E' ok, che me! No! Ogni volta ci metti mezz'ora e sei su un po' coscire! Non è il bacio di Giuda, no? Dipi chi sei, cosa vuoi! Io sono pugliese, ma abito a cremonia! Abito a cremonia! E quindi sono sceso per cantare una canzone! Sei d'accordo? No, se deve essere d'accordo a cremonia! E' d'accordo al pubblico! Posso? No! A casa! Siamo insieme! Siamo insieme! Siamo insieme! Che cazzo? Siamo insieme! E allora! Facciamo insieme! Ci stai? Facciamo! Faccio! Io intanto! C'è stato un grande onore per me! Siamo insieme a lei! Invasione di campo! Cerchiamo! C'è stato un fuori questo? Ah, questo si è presentato! Ma... E di Bari? Ah! E di Bari? Ah! L'invadezza di Bari! E infatti io ho giubaiato! E' troppo bravo il Bari! Che bella cosa! E' troppo! Che bella cosa! Che bella cosa! E' uscito veramente così se ne è uscito! Vabbè, vabbè... Bisogna avere la faccia come il culo eh! Sì! Bisogna avere veramente la faccia come il culo eh! A fare sta cosa! Ma... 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 Ma...